Noi non ci arriviamo, il tifoso del Milan Siamo sempre con voi, siamo sempre con voi, non vi lasceremo mai Il tifoso del Milan è un'altra cosa Gianca Prova chi è Buona, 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 buona Goal, è buona, è buona, è buona Fuori gioco? No È buona, è buona, è buona, è buona Slata Slata È buona, è buona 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 Dai Milan Mai arresto Vediamo Pulgar Con il destro E così Pulgar Vai Il gol di Pulgar Il gol di Pulgar Ti ho detto? Gigio ragazzi Che gol ragazzi, mamma mia Occhio al Oh Palo L'incrocio che sia Palo Credo di Ribéry Perché penso sia l'unico che possa fare una roba di quel tipo Sul cross Arriva in anticipo Quasi di tacco Quasi alla Mancini Alla Mancini col Parma Colpisce, credo, l'incrocio dei pali Buona È buona È buona Allora no Luca È spazio Dai Jonathan Tira Nooo E poi la rovesciata di Caceres che libera la via Non ci credo La traversa col Mancino di Ibra Era davanti al portiere da solo E la Fiorentina riparte sulla destra Occhio a Eseric Il cross per Blauvić Il tocco dietro E gol E vai Contra Frentina Ribery con il Mancino Ribery con il Mancino Festeggia Ribery Festeggia Ribery facendo l'ubriaco E vai Dai Tomori Di nuovo credo Sempre Cialanolu ovviamente Che ha cambiato lato Ha attraversato il campo E con il destro prova di nuovo Lunghissimo ma buono Attenzione alla palla lì Gol Gol Díaz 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 Dai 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 che sono scarsi Dai che li mandiamo in due È due a due Dai che sono scarsi Dai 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 via Andiamo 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 Dai Gol Gol Colpo da biliardo Colpo da biliardo L'ha messa lui Giacomo L'ha messa lui L'ha messa lui L'ha messa lui Pam Un colpo da biliardo Sul secondo palo Gol di Cialanolu Gol del Turco E andiamo Dai Ben tornato Dopo tutto quello che si è Ben tornato Dopo tutto Ben tornato Finalmente Ben tornato numero 10 È finita È finita È finita È finita Ci siamo ancora Dai che ci siamo Ci siamo ancora Ci siamo e manca poco Per l'obiettivo di quest'anno La Champions League Dai Dai La vita La vita La vita E la vita La è bella La è bella Basta avere l'ombrella L'ombrella Che impara la testa C'è la vita C'è la vita Di testa Vai che ci siamo ancora Dai che ci siamo ancora Mai nulla Mai a renderci Mai a renderci Ciao Ciao Ciao